Un cordiale saluto amici appassionati da Claudio Costanzo, lieto di raccontarvi quanto accaduto nell'8ª giornata del campionato di allievi regionale siciliano. Per il girone C la Ionia Calcio Riposto ospitava la Stella Nascente, padroni di casa di mister Lombardo, che devono ancora smuovere la classifica dopo 7 uscite e sono reduci dal pesante 4-0 contro il Camaro nell'ultima uscita. Sono saliti invece a quota 9 i ragazzi di mister Femiano grazie all'ultima vittoria per 4-1 sull'SD Giardini. Quest'oggi dirigerà l'incontro il signor Diego Di Grazia della sezione 10 Reale, quando passiamo a elencarvi le formazioni con la Ionia che vede Catania tra i pali, 2 Valeri, 3 Lo Giudice, 4 Mauro, 5 Cannavò, 6 Raciti, 7 Zappalà, 8 Longo, 9 Cantarella, 10 Barbera, 11 Romeo. L'11 scelto invece da mister Femiano per la Stella Nascente vede Spoto tra i pali, 2 Ignoto, 3 Puglisi, 4 Foti, 5 Russo, 6 Torrisi, 7 Pennisi, 8 Monforte, 9 Barbagallo, 10 Di Mauro, 11 Finocchiaro. Come al solito con l'ausilio delle nostre immagini, quest'oggi curate da Alessandro Famà, abbiamo scoperto tutti i protagonisti di questa sfida che può valere per i padroni di casa già tanto. È affamata letteralmente dei punti la formazione di mister Lombardo, che quest'oggi però ospita un avversario molto scomodo. Pronti e via, e siamo già al film della gara con la Ionia che parte meglio in avvio. Ha subito un'occasione col proprio numero 9 Calcaterra, che prova a rientrare sul destro. Arriva però la puntuale chiusura di un difensore della Stella Nascente, ma ancora la Ionia che riesce a creare manovre interessanti qui, liberando praticamente al tiro un compagno. Rinviene ancora una volta però su di lui un avversario. Ancora bianconeri in avanti, questa volta è un traversone dalla destra sul quale prova a svettare il proprio numero 10. La palla finisce a Calcaterra, calcia in porta con una mano il difensore della Stella Nascente. Non ha dubbi il direttore di gara Di Grazia, che assegna la massima punizione quando siamo praticamente allo scadere della prima frazione di gioco. Alla realizzazione va Calcaterra, impassibile Spoto al 40esimo. La Ionia Calcio Riposto passa in vantaggio quando di lì a poco arriverà il duplice fischio del signor Di Grazia 10 Reale, che manda le due squadre negli spogliatoi sul parziale di 1-0 per i padroni di casa. Risultato che ha del clamoroso in questa prima frazione di gioco, ma è un meritato vantaggio quello col quale vanno alla pausa i ragazzi di mister Lombardo. Torneranno in campo nel secondo tempo addirittura con un'occasione, sul quale però fa buona guardia l'estremo difensore della formazione Etnea, che ora si riversa in avanti ma trova un sicuro Catania in uscita alta con questi traversoni. Poi su una disattenzione del proprio numero 9 Calcaterra, la ripartenza della Stella Nascente è veemente, trova Puglisi che anticipa Catania e al 33esimo minuto della ripresa firma il gol dell'1-1 per la Stella Nascente. Non è riuscito a frapporsi fra lui e la porta l'estremo difensore della Ionia Calcio. Ancora esce, forse anche infortunato nell'occasione, facendo staffetta col proprio numero 12 Pappalardo, ma è la Stella Nascente ad avere ancora un'occasione. È proprio il neoentrato a mettersi in mostra con questa bella uscita bassa, quando ancora però un pallone lanciato alle retrovie ballonzola un po' troppo davanti all'area di rigore. Ne approfitta ancora Puglisi, che serve il pallone a un compagno, e Barbagallo a incrociare perfettamente con un destro chirurgico, quasi da biliardo, quello che gonfia la rete per la seconda volta e ribalta il risultato per la Stella Nascente. Beffa clamorosa in questo finale per la Ionia Calcio Riposta, che si è vista sfuggire dalle mani i primi punti della propria stagione. Infatti arriverà il triplice fischio del signor Di Grazia e la Stella Nascente a portare a casa i 3 punti. Nella prossima gara i ragazzi di mister Lombardo dovranno fare visita allo Junior Calcio Cireale. Sarà un'altra battaglia tutt'altro che semplice. Anche per quest'oggi da Claudio Costanzo allora non resta che ringraziarvi e darvi appuntamento al prossimo servizio.